Nonostante il Parco della Valle sia chiuso per via delle disposizioni Covid-19 fino al prossimo 3 dicembre, i vertici direttivi pensano già al post-pandemia, complice anche la decisione di oggi del governo nazionale di dichiarare la Sicilia zona gialla. Tante le iniziative in calendario previste per i siti gestiti dall'ente parco, tra i tanti la decisione di finanziare con 300.000 euro delle proprie risorse in attesa anche del bando internazionale per il restauro. Tra quanto prima non dovremmo vedere le orribili impalcature che imprigionano il Tempio greco, in attesa di ritrovare il giusto lustro che merita anche l'intero quartiere dell'antica Eraclea. Si stanno provvedendo a migliorare anche i servizi di accoglienza, i bagni, la biglietteria adeguata, i desk di accesso, una caffetteria con area di ristoro, ma le novità sono tante e interessano anche gli altri 40 siti che l'ente parco gestisce. Noi stiamo lavorando a tutta una serie di progetti che avevamo messo in cantiere, che alcuni dei quali sono molto importanti. Cito per primo la musealizzazione del Tempio di Zeus, abbiamo già appaltato i lavori e consegnato parzialmente, lo stesso cantiere di importanza abbiamo nell'area del santuario rupestre che rimonteremo dopo il montaggio che avevamo fatto negli anni scorsi, e una serie di progetti che riguardano anche il territorio, Eracleamino, Alicata, Sambuca di Sicilia, la Villa Romana a Punta Grande, sono cantieri che stanno vedendo la luce e che a poco porteremo alla conoscenza sullo stato dei lavori per essere poi pronti in una ripartenza che mi auguro ci sarà al più presto, alla prossima primavera, e ad avere un'offerta completa per quanto riguarda il patrimonio culturale.